Quando il pulsare del sangue giunge ormai senza forza, ma bensì perdurano le tracce di sordidi e crescenti, memorabili desideri, toccatici in sorte e mai appagati. Come non farsi beffe, emulando il greco, di coloro che affermano che la luna di Atene è più bella della luna di Corinto. Purché sia una luna, non importa quale, che ancora una volta si affacci così, di soppiatto, ai sobborghi della giovinezza, senza curarsi del tempo dissipato in errori della vanità.